Cederli alla propria storia, essere leati alla storia di Bologna, ai valori di questa città e i valori di questa città li sapete meglio di me. Indipendenza, libertà, progresso, solidarietà, coesione sociale, la capacità di fare le cose bene perché le facciamo insieme e le sappiamo fare insieme. Questa è Bologna. Io so che siete convinti di queste cose. Dovete convincere e ricordarle tanti altri che non aspettano altro che qualcuno gliele ricordi e gli dia la possibilità di dimostrarle. Prendiamole queste spiglie, mettiamocene queste spiglie, diamole gli altri, diamoli a tutti e domani per non perdere ulteriore tempo, ma oggi avevamo bisogno di vederci e vi ringrazio di essere qui in tante e tanti, domani si torna per strada, domani si torna con i portici, domani sono per strada, andiamo a piedi comunque, domani si prendiamo tutti noi e l'ho preso, ma domani noi diremo questa città che con noi ha una possibilità di futuro e con la Lega e con la Nata di Pugno. è vero, è vero, è una nuova campagna elettorale, è vero, nulla è scontato, ma tranne una cosa che qui stasera c'è e che c'è in tanta parte della città, scovatela, fatela venire fuori e quella cosa si chiama il nostro amore per Bologna. inizio, inizio, vinceremo, e vinceremo dalla parte di Bologna, oggi insieme per Bologna. iscriviti alonfomisi